Ci beviamo una birra stasera, parliamo della mia sconosciuta. Mi piacerebbe aiutarti, ma ho già troppe cose da affrontare. Che cos'hai da affrontare? Rita è incinta. Puoi ripeterlo? Aspetta un figlio. Dici cazzate? No, non le dico. Un bambino? Una cazzo di piccola macchinetta spera, merda, morbida e paffutella, mi prendi per il culo? Non ho mai sentito descrivere così, bambini, però sì. Che figo! Sono contentissima per voi due. Dai, grazie. Un bambino a porto, devo salirci anch'io.